Il Signore nostro Dio è l'unico Signore. Amerai il Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore e con tutta la tua anima, con tutta la tua mente e con tutta la tua forza. Nei filatteri dei cristiani vi è questa legge, verità assoluta di fede, questo primo grande precetto che mai deve essere confuso nella confusione ideologica del nostro tempo, in cui sembra possano convivere molteplici verità. Anche a noi, Chiesa di Cristo, come nell'Esodo, all'antico popolo, viene detto questi precetti che oggi ti do ti stiano fissi nel cuore, li dirai ai tuoi figli, ne parlerai quando sarai seduto in casa tua, quando camminerai per via, quando ti coricherai e quando ti alzerai. Te li legherai alla mano come un segno, ti saranno come un pendaglio tra gli occhi, li scriverai sugli stipiti della tua casa e sulle tue porte. Perché tutta questa enfasi? Perché l'amore di Dio, l'amore a Dio è la cosa che conta di più. L'amore è da Dio, ci ricorda l'Apostolo Giovanni, cioè l'amore nasce in Dio, l'amore viene da Dio, Dio è amore, e questo suo essere, questo essere proprio di Dio per sua grazia trasborda e arriva, se lo si accoglie, a colmare il cuore di un uomo, perché questi impari ad amare creatore e creature, Dio e il prossimo, ogni persona. Questo amore, prima di essere un comando, è un dono innanzitutto. Dio ci fa dono di un amore incarnato, il suo Figlio Gesù. Lui, l'amore di Dio, se davvero entra nel cuore di una persona, questa è capace di amare anche chi non lo merita, come fa Dio con noi. Solo dimorando in Dio possiamo cogliere la portata straordinaria di questo messaggio che il Vangelo di questa domenica viene a donarci. Il salmista, grato a Dio per aver effuso in lui il suo amore, dice di correre per la via dei suoi comandi perché il Signore gli ha dilatato il cuore. Si dilati anche il cuore di quanti nel sacrificio della Santa Messa accolgono il Signore per poter correre in maniera santa a fare ciò che è veramente bene, amarci gli uni gli altri come ci ama il Signore. Possa anche la nostra ombra, come ci ricorda Sant'Alfonso Maria Fusco, compiere questa opera necessaria, fare questo bene necessario.